10.000 volantini distribuiti nelle case dei sammargheritesi in vista del Consiglio Comunale di inizio settembre che si esprimerà sull'apertura del punto Coop a San Siro. È una raccolta firme, ma anche uno strumento per informare, spiega l'associazione promotrice Santa 2.0, secondo cui il 50% dei residenti sa poco della questione. Il gruppo si preoccupa della ricaduta economica. La struttura, secondo Talea, ha un giro d'affari di 11,6 milioni di euro in un comune dove c'è già un market ogni 900 abitanti. La trattativa, dicono poi, non dà alcuna garanzia. Non abbiamo una tutela per quei piccoli commercianti che potrebbero venire danneggiati, così come per quei sammargheritesi che potrebbero non venire assunti. E quando noi abbiamo chiesto a Talea di sottoscrivere questa convenzione garantendo con una fideiussione gli accordi, ci ha risposto di no. Per Santa 2.0 poi la nuova piastra ambulatoriale sarà solo 30 metri quadrati più grande della struttura esistente in via Roma e verrebbe inoltre decentrata. Da molti viene fraintesa come un primo soccorso, cioè la gente si deve dimenticare di venire qui a fare l'antitetanica o 2 punti di sutura, perché non succederà quello. Abbiamo una convenzione con la Regione che ci garantisce 800 metri quadrati di servizi al piano terra del vecchio ospedale di via Fratelli Arpe. Avvallando questa piastra ambulatoriale rischiamo poi di dover convertire quegli 800 metri in qualcos'altro, mentre via Fratelli Arpe è sicuramente più centrale, è servita da 170 posteggi. L'associazione spiega che i 100 posti auto da realizzare in realtà sono 67. In partenza, precisa Palli, erano 83, poiché 17 venivano già eliminati da via del Pino Teramo per consentire la costruzione degli ingressi al supermercato. Ora, con l'arrivo della piastra ambulatoriale, ne verrebbero tolti altri 15, portando il totale appunto a 67 stalli. Prima non c'erano, però creeranno comunque un'aspettativa di parcheggio ai residenti e ospiti e saranno riempiti in breve tempo. Non solo, saranno una zona disco durante il giorno e la sosta libera sarà soltanto la sera.